Due volte Due volte Ti devo tirare fuori di galera come un... Barbone puzzolente Mi dispiace, Lin Cosa? Che cosa hai detto? Mi dispiace, Lin Ti dispiace? Non chiamarmi Lin Ti dispiace Una volta E mi dispiace Due volte mi fa pensare che ho scelto l'uomo sbagliato Ti sei già fatto cacciare da Yale per le sbronze e per le risse E ora ti basta essere sbronzo e mettere cavi elettrici Vivremo in una roulotte e faremo dieci figlie E questo è il piano? Ne possiamo parlare dopo Noi invece ne parliamo ora perché puzzi di vomito E di rum scadente A Dick va un caffè Cosa? Mamma, vattene! Vattene! A Dick va un caffè Cristo santo! Allora ecco il mio piano Senti O tu ti rimetti davvero in piedi E tieni la schiera dritta E trovi il coraggio di diventare qualcuno o me ne vado C'è molta gente Ci sono professori che uscirebbero con me Io ti amo, Lin Dimostramelo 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 Non andrò Non andrò mai in un college importante Non sarò a capo di una società o sindaco Questo è il destino di noi ragazze Ho bisogno di te E al momento tu Tu puzzi di piscio Sei grasso E non vali niente Vice L'uomo nell'ombra Dal 3 gennaio al cinema Sì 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 Sì